Allora, non è stato per niente facile, eh? Prima sessione di fuoco vero, un disastro No, non ti aiuto per un cacchio, non ti aiuto Dammi la bomba, prendi la bomba Che torna sempre comoda Ok, munizioni Uff Dai, alfaietto Sei inutile come una ciambella senza il buco, guarda Ok Oplalai Vediamo se riusciamo a non fare figuraccio come abbiamo appena fatto Là Dove andiamo? Di qua? Arrampicchiello? No, niente arrampicchiello Lafaiette, dove dovevo andare? Oh Percival Percival, mi ricevi? Risparmi al fiato, monsieur Gli edifici bloccano il segnale Maledetto progresso Segnale Dammi il monocolo Cioè, quindi non posso usare il ricevitore da nessuna parte del mondo Vedo l'obiettivo Bene L'ospedale è 2.000 ovest Ok Trovo? No, non vedo nessuno Non ancora C'è un modo per ingrandire, magari Dove siete, signori miei? Eh Sarà sicuramente lì Cioè, il casino Lafaiette Devono essere loro Ci veniamo alla sua ve Invitiamo qualche amico, ok? Comando aereo, qui Galahad A chiunque si trovi nella zona di Whitechapel Comando aereo, qui Galahad Sicuro, monsieur Mi ricevete? Non possiamo stare qui Il Lord Cancelliere sarà contrariato Lafaiette non ama la corte marziale Ci penseremo più tardi Sir Galahad, qui Sentinella 5 Siamo Tre Lega Nord-Est di Whitechapel Attendiamo direttive Sentinella 5 Bombardemento! Chiedo supporto aereo in volo d'attesa Ricevuto, Sir Galahad Inviamo segnali blu e rossi a intervalli di un secondo Richiediamo conferma visiva per impostare la traiettoria Aeronave Sentinella Beh, aeronave sarà in cielo Allora, Monoclo Invia il codice Morse visualizzato Eeeh, che cagata Allora, ragazzi Abbiamo trovato modo di usare il suo tasto inutile nel controllo Abbiamo conferma visiva della vostra posizione Nuova rotta 2-2-4 gradi Tra 8 minuti in volo d'attesa sopra Whitechapel Che cagata Perché non ho più il mio Select e il mio Start Te ne sono sempre chiesto Ma quando l'ho preso Cazzo serve sta tasto Andiamo Devo trovare questi scamotage per fargli fare qualche cosa Per avere un'utilità Boh Voi cosa ne pensate? Scrivetemelo un po' Sono solo io, molto scettico I bassi fondi di Parigi profumeranno di viole La putte merde Prego La ringrazio La faietto Guarda e impara Mezza sega Ma? Ma? Un Suckboy? No Cameo Marchese non caccare la minchia eh E già prima sei stato inutile Dai Nab Via Approccio Approccio Stell Miriam Sai Avanti Andate Forza Vabbé Uhhh Uhhh Urca Troia che Che aggressività Spara, spara, spara Non so se è la strategia migliore ma io tendo a colpire sui maroni Perché per chi non vive dalle parti di Milano sono le palle Io ho il fucile gigante, non mi serve a niente Non vedo nessuno, grazie Auto sparare ma non vedo... Forza, forza Oh, sto sbagliando No, no Ehi, tu hai il fucile con lo figo, dammelo Me lo di Oh, finalmente c'è il fucile serio E la faietta Chi è? Mon dieu Qui c'è un arsenale degno di un piccolo esercito Queste armi sono state prodotte per l'ordine Igrayne ha trovato anche un fucile fulgore Non sapevo degli ammanchi nell'inventario Non ci sono Vieni, mi serve una mano Quindi? Qualcuno fa il doppio gioco? Falsa l'inventario Vediamo che c'è dentro Che cosa c'è? SXM86 Fucile termite Sono stati inaugurati poche settimane fa Questa è una cannonata, sì Questo non è stato assegnato Come hanno fatto i ribelli a procurarseli? Mi occuperò personalmente di scoprirlo Chiedo scusa, signore È richiesto di sopra Su, andiamo Ho il fucile serio? Mi sembravano che i ribelli usassero Ficili seri proprio Quindi c'è gli animo, non li usano Per lanciare un razzo di indesco Non muore polvere per me Oh, ma è fighissimo Mettendo paella polverina e poi spari Questo è il fucile che fa per me Fucile ignorante E questa è l'ignoranza fatta fucile Pappo di micchia Andiamo, babbo di micchia Siamo troppo esposti, sì Forza Potevi aspettare? Invece di fare di testa tua? Stupido poliziotto Non citare Non andiamo Non butiamo Non andiamo Non Non tolto Sì, lo so, lo usa anche io, qui. Vabbè, dategli un chieschetto. No, non è degno? Oh, grazie solo. Uno, due, tre, quattro, cinque. Cosa sarà male? I ribelli serrano le fila. Forse ho trovato un'uscita. Hai lottato con coraggio per la libertà. State tutti indietro. Innesco! Questo fucile mi piace. Oh, che mi piace. Può muoversi. Non ha più importanza. Risparmia le preghiere. Nessun dio l'aiuterà. Forza, simpatica. Andiamo. Un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un! Sicuramente non lo so. Ma che da l'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'. Vorrei. Non ci sono ancora un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un'un. Cosa.